Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi a una piccola live splash del vostro Marietto Veneziano. Oggi parleremo di quelle situazioni che si sviluppano, quelle dinamiche magiche che si sviluppano in casa, o perché si è entrati in una casa in cui ci sono state già delle altre persone, è una casa non nuova, oppure perché si è sotto, tra virgolette, attacco da fatture e roba del genere. Oppure perché proprio voi non c'entrate niente, ma purtroppo magari entra in casa un vicino che è sotto attacco. Ma prima di fare questo, il vostro Marietto Veneziano vi chiede di iscrivervi al canale YouTube di Legarda, al canale del vostro Marietto Veneziano. Vi ricordo che mercoledì alle 21 c'è le sibili interattive e gratuite con il The Gun, Marietto Veneziano nel mio canale. Vi ricordo anche che nel sito Capitano ci sono 20 ebook da scaricare, ne ho già scaricati più di 150.000. Link sotto in descrizione per poter scaricare questi ebook gratuiti con circuiti radionici, guaranti radiostetici e istruzioni. In più vi ricordo che c'è una sezione shop dove si possono comprare ad esempio questo amuleto magico dal costo di 150 euro più 10 euro di spedizione. Bene, partiamo un po' con questa lezione, questa live, no? Allora, ci sono situazioni in cui quando si acquista o si va in affitto in una casa, se non si è fatto un controllo radionico, radiestesico della vibrazione o del sottosuolo o anche degli influssi planetari su quel luogo, no? Capita che si sviluppino delle dinamiche importanti che possono inficiare sia anche il matrimonio. Io ho conosciuto, ad esempio, dei committenti che si hanno divorziato, ma perché? Perché c'erano delle falde acquifere sotto la casa che hanno praticamente disgregato questa famiglia e dopo 20 anni. Ha lavorato così tanto, oppure zone karmiche dove praticamente ci vanno a vivere in questi terreni che costano poco proprio perché nessuno li voleva mai comprare sapendo e avendo conoscenze esoteriche e poi magari ci fanno su dei villini, no, a buon mercato a un prezzo interessante e poi lì tutte le famiglie divorziano, si ammanano e quant'altro. Quindi c'è questa situazione. Oppure capita, ad esempio, soprattutto negli appartamenti, che ci siano persone che vanno a vivere in case oppure in appartamenti, case o condomini, insomma, vanno a vivere in situazioni in cui quello prima di voi, no, magari ha avuto un attacco magico o ancora quello prima di quello che subentrate voi e quindi nella casa restano questi geni che sono stati collocati da dei maghi, restano magari per 40-50 anni e non si capisce mai perché magari in casa si sentono sbattere porte, si sente gente che cammina, si va alla porta e non c'è nessuno, si sente muovere qualcosa, si pensa che sia il gatto, poi il gatto è vicino a voi e dite ma chi c'era nell'altra stanza? Oppure si vedono figure nere che si muovono e via dicendo. Quindi capita che se si va a abitare in zone così, io qualche anno fa c'è stato un committente che sono andato a trovare e effettivamente gli avevano piazzato al padre che era un massone un genio fuori nell'atrio dalla porta e il genio è stato lì 4-5 anni. Quando è successo quello che doveva fare il genio, il figlio è caduto giù dal terzo piano, si è massacrato e il genio se n'è andato, no? E se voi, faccio un esempio, voi avete un vicino che è un massone, no? Una massoneria, come si dice, non una massoneria buona, ma una massoneria deviata, aiutarvi anche voi senza che voi ne siate consapevoli che il genio praticamente influisce direttamente e indirettamente, magari se è sul vostro pianerottolo di casa, influisce nella vostra vita. Oppure può capitare soprattutto ai venditori di immobili che alcune volte entrano in case. A mia famiglia era capitato di un venditore che purtroppo non, non- non gliene andava bene una proprio perché aveva preso, come si suol dire, un genio entrando in una casa che voleva vendere. Quindi
Bisogna sempre stare sul pezzo, sempre attivarsi, sempre con delle protezioni. Oppure ci sono, ad esempio, a me è capitato anni fa che un signore aveva fatto qualcosa che non doveva, un altro è andato da un mago. Il problema è che questo signore andava spesso a bere a casa del vicino, no? E il vicino continuava a vedere in casa sua materializzarsi oggetti di vario tipo, no? Tipo pezzi di pollo, bamboline con spilli. E quando poi questo committente mi ha interpellato, dice, ma sai, il mio vicino in casa continua a succedere cose strane, io vado là spesso, e perché chi gli ha lanciato la fattura, molto probabilmente in quel momento lui a livello energetico e fisicamente era nella casa del vicino e pam, è stato colpito senza volerlo anche vicino perché è sempre lì. Quindi, cosa voglio dirvi? Voglio dirvi che quando si va a abitare in una casa, prima è sempre un controllo radiostesico, con una pulizia di energia, attivare tutti i circuiti radionici quadranti radiostesici, fare delle varie pulizie. Il nostro marietto ha fatto più di 1500 pillole gratuite nel suo canale in cui spiego di tutto e di più. Basta cercare e avere il tempo di valutare quale guardare i video perché ne ho fatti così tanti. E in più sempre fare una ricerca geostesica sia per il sottosuolo, perché capita che magari dopo 30 anni c'è gente che divorzia per il semplice fatto che sotto, nel sottosuolo, ci sono delle falde che quando piove l'acqua alzando i livelli o del fiume che c'è sotto, c'è uno sbalzo vibrazionale, il corpo eterico lo sente e in casa avviene il diluvio universale di litigino. E se avessero preso una casa più, che costava di più, magari a 200 metri, no? Perché lì il terreno lo regalavano, chiaramente magari il loro matrimonio non sarebbe stato ancora in piedi perché non c'era questo sbalzo vibrazionale. Oppure dei geni, il problema lì è anche dei venditori, che molti venditori, senza rendersene conto, un po' per il lavoro,